Dammi la mano. Adesso chiudi gli occhi. Forza. Adesso vieni su. Ora aggrappati alla ringhiera. Tieni gli occhi chiusi e non sbirci. Non sbirci. Adesso sali su un'orecchiera. Reggiti. Reggiti. Tieni gli occhi chiusi. Ti fidi di me. Mi fido di te. Va bene. Apri gli occhi. Sto volando. Jack. E' stato un'orecchiera. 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 E' stato un'orecchiera.